Guido, ciao Silvietta, ciao Peppe, ciao Viola nel parchetto, poker, ciao Spirina, ciao Silvietta, ciao Blintv, ciao Raffi 1991, ciao Cires, Ciccio Smile, mamma mia Non c'ho faccio più le leggi di messaggio, mannaggia Maronna, ma se per titolo cazzo è la sua talenta, io non c'ho faccio le leggi di messaggio, mannaggia Gesù Cristo, e Gesù il coppa al raso, mannaggia Gesù qua, mannaggia Gesù Cristo, mannaggia Maronna, Gesù Cristo, mannaggia Maronna, Gesù Cristo, mannaggia Maronna, basso non c'ho faccio più gusti di commenti, chat, basso, ma vi dirutto cazzo, ciao Fedex, ciao Ielus, ciao Guido, ciao Clorbro, ciao Bedion, ciao Giuliano, ciao Riccius, ciao Fedex, ciao Guido, ciao Granos, ciao N11, mamma mia, ciao Magno, ciao Giulia, ciao Ricoll, Ciao Gafu, ciao Zutagabro, ciao Lagi Foxia, mamma mia, non c'ho faccio più Ciao Yossi, ciao Peter, ciao Hernando del 96